Palla a due, si comincia, Kuya, Kuya da sotto, Kuya, con l'appoggio fa, Kuya, prova la tripla, Kuya, Maio contro Bucinotti, appoggia, stavolta è solo, potrebbe provare la tripla, non la prova, si butta dentro, Cimino, si butta dentro, si arresta in aria, Belin, prova a buttarsi dentro contro Cimino, Palla sotto per Cimino, si butta dentro, subito palla dentro per Cimino, di forza, Cibi, difesa, difesa del Bottegaard, Virata in me, Alessio, alzando la parabola, riparte il soccorso, con Alessandro Marciano, si butta dentro, Cimino, primo ferro, Cimino, ma scarico intelligente per Casciano, che rifiuta il tiro da tre punti, si butta dentro, e ha ragione, recupero di Kuya, improvviso, Kuya sa via, stoppata, senza esitazione contro Malavento, scarico bellissimo per Maio, però, scarico nell'angolo per Daniele Sergi, primo ferro, rimbalzo di Cimino, Cimi, altro recupero di Maio, si butta dentro, e scarica per Cucinotti, tripple dall'altra parte, con Cucinotti, che, però, la rizza, stoppata, Alessio, palla sotto per, Roccina, la tripla, sbaglia, sfortunatissimo, Puya, tripla, Cimino, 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 Manvuso, non va, Malaventa con la tripla, con Casciano, dietro la schiena, di Daniele Nato, Casciano contro Cimino, Nell'angolo per Daniele Nato, lui, e trova due punti fondamentali per il soccorso, dall'altra parte, Cimino, la rizza, con lo scarico per Cucinotti, tripla, tripla, Sergi, c'era il taglio di la rizza, non visto, Cimino contro Marciano, Cimino cerca di, bello scarico di Cimino, per Cucinotti, riparte, Puya in palleggio, contro la rizza, Maio, Cercuia, solo nell'angolo, non visto, Maio, recupero però di Domenico Alessio, che si avvia in contropiere, sopra di tre punti, Cimino, bellissimo, l'assist, per Cane, adesso con la palla quasi persa, recupero di Emetrio Malaventa, che fa partire in contropiere la rizza, sbaglia l'appoggio facile, Puzzo crea, Puzzo, 57, Malaventa, con un passaggio un po' rischioso, ma dall'altra parte, Daniele Sergi, appoggia, facile, finisce quindi il match, il derby Reggino, grazie a tutti